La Fiera Mondiale Pirata La Festa che raduna i pirati da tutto il mondo Questa è la lettera di sfida del re dei pirati Non vi viene voglia di risolvere l'enigma E afferrare finalmente con le vostre mani In inestimabile tesoro Ma non sarebbe più una festa come tante altre E la situazione sta peggiorando È giunto il momento per te di dar sfogo Alle tue ambizioni Che diavolo pensi di fare? Un ex membro dell'equifaggio della banda pirata di Roger? Cominciamo Questo contraddistinguerà la mia nuova epoca Con la mia forza io posso vincere da solo Il re dei pirati non direbbe mai così È giunto il momento di eseguire il master call Oh no! È la vostra fine! Una forza straordinaria Un pericolo che non lascia scampo Cappello di paglia! Non preoccuparti per questo Lo facciamo con quelli che sono qui, no? E allora andrà sicuramente tutto bene Avanti! One Piece Stampede Il film Dal 24 ottobre solo al cinema Il film Grazie a tutti